Potente supplica d'amore e speranza a San Pio Intercessione per la grazia desiderata In un mondo in cui le nostre anime cercano disperatamente conforto e la luce della speranza sembra affievolirsi, rivolgiamo il nostro cuore a colui che ha vissuto tra noi come un faro di fede Umiltà e amore San Pio da Pietrelcina, amato e venerato da milioni di fedeli, ha camminato in mezzo a noi, portando le sofferenze del mondo sul suo corpo e offrendo incessanti preghiere per il bene delle anime Egli, che ha vissuto in profonda comunione con Dio, intercede per noi nei momenti più oscuri, accogliendo le nostre suppliche con amore paterno E leviamo le nostre voci, uniti nel desiderio di avvicinarci a Dio attraverso il potente aiuto di San Pio, affinché la nostra preghiera possa essere ascoltata e la nostra richiesta esaudita Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo Amen O amato San Pio, custode delle anime travagliate, colui che ha portato le stigmate del nostro Redentore con umiltà e pazienza, a te ci rivolgiamo con il cuore tremante di speranza Tu che hai camminato sulla terra con un piede in cielo, conosci i tormenti e le sofferenze che affliggono l'animo umano Con le tue mani trafitte, hai benedetto e guarito, con il tuo cuore affranto, hai consolato e rafforzato Ascolta, ti preghiamo, la nostra supplica sincera, accolgila come un fiore delicato tra le tue mani sante, e portala davanti al trono dell'Altissimo Intercedi per noi, o Santo Padre, affinché la grazia che tanto desideriamo possa essere concessa secondo la volontà divina Se è per il nostro bene, e per la gloria di Dio, fa che il nostro desiderio si realizzi, e che la nostra fede ne esca più forte, più pura, più ardente O San Pio, luce nella notte oscura dell'anima, accompagnaci nel nostro cammino terreno, sostienici nei momenti di debolezza, e guidaci sempre verso la pace eterna del cuore Noi ti promettiamo di vivere con maggiore amore, di diffondere la bontà che hai incarnato, e di essere testimoni della fede, come tu lo sei stato Grazie, o San Pio, per il tuo amore instancabile, per la tua protezione costante, e per la grazia che siamo sicuri otterrai per noi Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, ti preghiamo con tutto il nostro essere, e affidiamo a te le nostre speranze, i nostri sogni e le nostre paure Amen Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo Amen Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti